La maestra Enna presento una coreografia per il lebello Bulizic, un ballo molto simpatico, grazioso, che abbiamo ballato all'Oasidense di Mila Discoli con il maestro Andrea Fiori. Allora, iniziamo con un gioco sinistro fatto dal piano destro, quindi destra, sinistra, cia cia cia, sinistra, destra, cia cia cia. Andiamo avanti con un puntale, destra, punto, sinistro, punto destro, dietro, destra, punto sinistro, dietro, sinistro, punto destro. Qui facciamo un cia cia in avanti con il destro, cia cia avanti, un giro sport in mezzo a destra, mettendo avanti la gamba sinistra, avanti e giro. Un cia cia sinistro in avanti, mezzo giro sport a sinistra, avanti per il destro, avanti e giro. Qui ci sono delle aperture, apro e chiudo, un quarto di giro, apro e chiudo, su questo fronte, apro e chiudo e su con la gamba sinistra, un cia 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 cia. Il ballo riparte cambiando fronte, i fronti saranno naturalmente quattro. Adesso farò il conteggio, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Avanti, cia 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 cia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vado a parte, vado a parte.